Portateli! Non aver paura! No! No, Migliocchi! Lasciatelo andare, no! Dico, che ti hanno fatto, bambino mio? Assassini! Non hanno pietà di nessuno! In nome di Sua Maestà Massimiliano, per grazia di Dio, Imperatore del Messico, la Corte di Guerra della Seconda Divisione ha condannato alla pena di morte il bandito Emiliano Ramirez, sedicente generale dell'esercito Juarista, il prete Vittoriano Pacheco e i qui appresso nominati componenti della sua banda di ribelli: Firmino Mendoza, Ignacio Bonarios, Francisco Bienvenides, Agustín Urrieta, Pepe Ibarra, Luis Enríquez, Eufemio Garrancia. Sono pronti! Caricate! Puntate! Fuoco! Viva la rivoluzione! E non cuce nemmeno bene. Meno male che sotto garanzia. Ce ne hai messo di tempo per arrivare? Ero incerto se accettare o no. Ah, ma mi avevano detto che era questione di prezzo. Appunto. Forse sono un po' caro per le tue possibilità. La rivoluzione è povera, gringo. Seguimi. Scusa se ti disturbo, ma di che lavoro si tratta? Gioielli. Gioielli dell'usurpatore Massimiliano. Milioni di pesos in gioielli. E dove
Dove sono? A quest'ora sono già in viaggio per gli Stati Uniti. In una bella borsa, con sopra un'aquila d'oro. Piena di gioielli, dicevi, ma perché non te la prendi da solo? Non ho tempo adesso, devo fare la rivoluzione. E poi non posso passare il confine con gli Stati Uniti. Tieni! Bel colpo, gringo. Seguimi. Scusa se ti interrompo, generale, a proposito di quella borsa. Chi ti dice che i gioielli non me li terrò io? È un rischio che devo correre. Ti va bene il 10%? Facciamo almeno il 20, generale. Ti ho anche salvato la vita, no? Giusto. Non perdere più tempo, gringo. Ormai siamo d'accordo, no? La carrozza non ti aspetta. La carrozza. Allora, quando si comincia? Non lo so, te lo dirà lui. Ma subito, penso, quelli già ci sono. Sta un po' zitto. Ringraziamo il conte Mendoza, ciambellano di Sua Maestà Imperiale, che in viaggio per gli Stati Uniti ha voluto onorare con la sua presenza il nostro povero convento. E siamo felici che questo lieto avvenimento coincida con la festa del nostro patrono San Firmino. E ripetendo le parole del santo diciamo all'inviato di Sua Maestà Massimiliano: guidaci nelle nostre azioni, adesso e nell'ora della vostra morte. Nostra, padre. Vostra. Questi, cercate la borsa! Forza, non state a grattarvi! Guardala dentro! Ma qui non c'è niente! E vai là sopra! Niente accidenti allora! Datevi da fare!
A te, Fortune! L'avevano proprio nascosta bene quei furbacchioni. Già, ma noi siamo stati più furbi. Cammina, non mi va che facciano le parti senza di noi. Bel lavoro, ragazzi. Vado dal capo. Un momento, Fortune. Io dico che bisogna dividerla questa roba, fra noi. Tu dici, Canon. Anche i ragazzi lo dicono. Ci puoi giurare? Dividiamocela fra di noi. Dividiamo fra noi. Calum ha ragione. Sì, ci hanno pagato per questo lavoro. Ma se tu dici che dobbiamo dividere, ecco la tua parte. C'è nessun altro che vuole dividere? No, eh? Giusto, non si divide, prendo tutto io. Fatelo scappare! Tenete d'occhio la porta! Dove è andato? Dov'è? Dov'è? Non vedo niente! Troppo fumo! Non si vede! Da quella parte! Sono qui, fratello, dietro di te. Ehi, che succede laggiù? L'avete preso? Rispondete, bastardi! L'avete beccato! Pace bene, fratelli. Tu laggiù, manda un'altra sentinella sul tetto! E voi continuate a cercare, ci devono essere delle munizioni! Vai! Guardate dove mettete i piedi! Ma l'ho fatto apposta a pigliare tutte le buche che ci sono! Non me ne frega niente della mia gamba, eh! Munizioni? No, carne salata. E che spariamo, bistecche? Cercate ancora! Vamos! Confessami, padre, sto morendo. Ma dai, Pablito, che non muori. È solo un braccio. Ti dico che muoio in peccato, confessami. Senti, padre, ho ammazzato il governatore di Chihuahua, ho fatto saltare il palazzo della gendarmeria, ho impiccato... Oh, basta parlare di politica, Pablito. Dimmi i tuoi peccati. Quant'è che non vai a messa? Mi generale! Abbiamo avuto molte perdite. È morto anche il tenente Urrieta. Pobrecito. Bene, ti nomino tenente. Scusa, generale, ma io sono già capitano. E allora ti nomino colonnello. Brutta morte per dei soldati finire con la corda al collo, generale? Piantala, credi che mi gusta matar? Non possiamo fare la guerra secondo le regole e non abbiamo munizioni da sprecare. Generale, io dico le cose da preti. Preti? Voi preti parlate troppo, vi piace ficcare il naso negli affari che non vi riguardano, ma ora le cose cambieranno. Se il gringo torna con quei gioielli. Claro, avremo i mezzi per fare la guerra sul serio. Hai messo le sentinelle? Sì, mi generale. Da dentro non deve entrare nessuno. Sì, mi generale. Solo il gringo si arriva e soltanto se lo ordino io. I generali, il gringo è dentro che ti aspetta. Ah, dentro? E da dove è passato? Vamos! Ti vendo un colpo. Adelante. Veramente, signor, questo è il vino del generale. Il generale è meglio che non beva. Deve pensare a fare la guerra.
Salute, generale. Come butta la rivoluzione? Non perdiamo tempo, amico. Dammi quella borsa. Un momento, generale. Cosa vuol dire questo scherzo del cavolo? Spiegati, non ti capisco. Mi hai fatto fare tutta quella fatica per dei culi di bicchiere. Porco boia. Sembrano falsi. Sono falsi. Dì un po'. Hai sbagliato carrozza? Oppure stai tentando di fregarmi, figlio di una... Generale, davanti a un prete. Tu cerchi di sabotare la rivoluzione! Generale, se avessi preso i gioielli veri, non sarei tornato. Ah! Mi fa un male cane. Non ne posso più. Chiama il medico del villaggio. È morto. È uno di quelli che hai fatto impiccare. Porco boia! Appunto. Posso darti un'occhiata io, generale? Va bene. Ma attento, gringo, se mi ammazzi, finisce che mi arrabbio. Meglio morto che fare la rivoluzione su di una sedia. Mettetelo su quel tavolo. La gamba. Cafoni. La mia povera gamba. Tenetelo fermo. E tu, prete, se si agita, dagli una botta in testa. Con mucho gusto. Allora, gringo. Una brutta ferita. La palla si è fermata proprio vicino alla grande vena. Ma non cambiare sempre discorso. Dove sono i gioielli veri? Prendi quella bottiglia. Vuoi che ti dica la verità? Ancora non lo so. Sei disposto a pagarmi in oro se te li trovo? Anticipato questa volta. Sanguisuga, questa rivoluzione è povera. Porco boia! Potrei firmarti una cambiale. A pochi mesi, il tempo di vincere. Una cambiale? Non farmi ridere, sto operando. Anch'io ho i miei principi, generale. Mai lavorare a credito. Ti sta bene un terzo dei gioielli? Ladro! Va bene, ladro. Non ti credevo così ingordo, generale. Ma allora li vuoi tutti per te, quei gioielli, eh? No, non li voglio per me. Mi servono per la rivoluzione. Quei gioielli appartengono di diritto al popolo messicano. Quel tiranno di Massimiliano ci vuol comprare armi. Armi per sterminare il popolo. Mitragliatrici. E se disgraziatamente quel porco riesce ad averle, ci fa un... Generale! Scusa, padre. Per questo le voglio io, quelle mitragliatrici. Non mi hai ancora detto chi è che le vende. C'è un gringo a Yucca, oltre il confine, che ha proposto l'affare. Non aspetterà a lungo, però. E io non lo farò aspettare, generale. Sapete quante volte riesce un'operazione del genere? Beh, scommetto che con un cavatappi è la prima. Fasciatelo stretto. E tu, prete, passami quella borsa. Ti sei dimenticato una cosa, generale. Come si chiama quel tipo? Quién sabe. Salute, signor Kranz. Sceriffo? Avete sistemato la merce, ragazzi? Tutto a posto, signor Kranz. Non voglio essere disturbato. Non fate entrare nessuno. Bene.
Salve. Benvenuto a voi, straniero. Mi serve una stanza, amico. Ma certo, $2 al giorno. Anticipati. Quanto vi trattenete? $2, spero. Se uno volesse spedire della merce nel Messico senza che gli facciano troppe domande, a chi si deve rivolgere? Al signor Kranz, naturalmente. Vi dispiace tenermela? Perché no? C'è roba di valore? Dipende. E dove sta questo signor Kranz? Oh, non potete sbagliare, in fondo al villaggio a sinistra. C'è un'insegna così grande che la vede anche un cieco. Alto, dove vorresti andare? Non si entra, il padrone non riceve. Vedete, signori, ho portato qualcosa per il signor Kranz, molto importante. Niente storia, il padrone è occupato. Me la tieni un momento, per favore? Posso offrire? Prego. Molto obbligato. Gertrude, cos'è questo strano odore? Cloroformio. Buono, signor Kranz. Io mi taglio sempre quando mi faccio la barba. Ho la mano che mi trema. Chi siete? Come siete entrato? Due cose che non hanno nessuna importanza. So che avete delle mitragliatrici da vendere e sono venuto per trattare. Se fossi in voi, non ci proverei nemmeno a prendere la pistola. Farei molto prima io con il rasoio. È inaudito, voi siete pazzo! Cos'è questa storia delle mitragliatrici? Io vendo attrezzature agricole. Come volete, signor Kranz. Ad ogni modo, i gioielli che aspettate non arriveranno. Per ora ce li ho io. Non capisco di che state parlando. E adesso levatevi dai piedi o chiami i miei uomini. Ho paura che dovreste urlare molto forte, signor Kranz. Se per caso cambiate idea, potete trovarmi in albergo, d'accordo? L'affare lo tratto io, per conto del generale Ramirez. Spero che non le abbiate nascoste troppo lontano, quelle armi. Ho fretta di ripartire. Buonanotte. Sì, signor, ho detto un convento. Entiendes? Una casa religiosa dove io possa pernottare. Temo proprio di no, signor. Sorella, prego. Ah, certo, sorella. Ma le stavo dicendo che qui a Lucca non c'è niente del genere, mi dispiace. Sentite, sorella. Sì? Potrei ospitarvi a casa mia. Sono un uomo timorato di Dio e vado tutte le domeniche in chiesa. Glux! Non ti impicciare. Allora, d'accordo, sorella. Il cielo ve ne renda merito, signore. Allora vogliamo andare. Me la tieni, per favore? Ma perché, signore? Sorella, la chiesa più vicina è al Paso. Vi sembra quello il tipo che fa 30 miglia tutte le domeniche per salvarsi l'anima? Già. Prego, dammi la mia borsa, amico.
E a lei una stanza vicino alla mia. Sarà meglio che chiudiate la porta a chiave. Così potrò sentire se qualcuno cerca d'entrare. Signore? C'è nessuno? Oh, è il primo che paga in anticipo e poi sparisce, che ti... Sì? Ecco, c'è una visita, signore, giù in basso, per voi. Ah. Non mi dire che è il signor Kranz. Ecco. E dov'è questo Kranz? Te lo sei sognato, forse? È impossibile, era qui un momento fa. L'ho visto proprio con i miei occhi. Non dovresti bere a stomaco vuoto, nonnino. Non muoverti, bastardo! Poco gentile per mia madre, sceriffo. Tieni le mani in alto. Hai altre armi? Beh, io avrei una mitragliatrice, Basta, non fare lo spiritoso. D'accordo, non lo faccio. Potrei sapere di cosa mi accusate? E me lo domandi, carogna? Hai massacrato un sacco di cristiani al convento di Morelos. Morelos? Ah. Mai sentito. È lui? Sì, è lui. Lo riconosco. Ho il sospetto che ci staremo un po' stretti qua sopra, io e tutte queste cimici. Devi avere pazienza. È solo per stanotte. Ho capito. Come al solito avete preso un granchio e domattina mi liberate. No, domattina ti impicchiamo. Ma, sceriffo, che scherzi sono? Non ce l'avrete mica con me? Con te? Non me lo sogno nemmeno. Vedi, l'altro mese è successo che un bastardo di peone ha svaligiato la nostra banca ed è scappato oltre confine. Il mio collega messicano, un professionista serio, lo ha impiccato. Ora come faccio a non ricambiargli la cortesia? Già, mi hai convinto. Sceriffo! Sceriffo, c'è una rissa al bar di Davis. Vengo subito.
svelto. Non spingete. Cammina, rompi scatole. Stare al fresco ti schiarirà le idee. Voglio il mio avvocato. Sarà più sbronzo di te. Io sarò incensurato. È un delitto farsi mezzo bicchiere. Sta zitto e muoviti, su! La cella mi piace, sceriffo, la prendo. Portatemi il caffè alle 8. Anche a me. Pace e bene, fratelli. Come mai così lontani dal convento? Che succede qua dentro? Questi ragazzi avevano litigato per il posto, ma adesso dormono come due angioletti. Bill, all'albergo hanno rapito la sorella. La sorella di chi? Un prete donna, imbecille. Dobbiamo prenderli prima che passino il confine, dai. Che fai? Sbrigati, quelli ci scappano! È scappato anche lui! Idiota! Sono falsi, tutti falsi. Ma com'è possibile? Eppure è quella la borsa che c'era sulla carrozza. La carrozza era lo specchietto per le allodole. I gioielli veri li portava qualcun altro. Quel figlio... No, credo che li stia cercando come noi. È venuto da me solo per sapere se li avevo già io. Forse ho fatto male a fidarmi di te, bandito. Piano con i complimenti, signor Kranz. Anche voi non siete a posto con la legge. E lo sa anche il governo. Non litighiamo. L'importante è trovare l'emissario di Massimiliano e prendergli i gioielli, naturalmente senza dargli le armi. Perché non facciamo lo stesso scherzo al generale Ramirez? Con lui non sarà come con Mendoza. Un po' d'oro potrebbe anche trovarlo, quello straccione. Sì, ma quelli sono solo gli spiccioli. Io voglio mettere le mani sui gioielli.
A meno che quella suora... E se fosse lei il vero emissario di Massimiliano? L'ho già fatta portare al monastero. I miei uomini sanno come farla parlare. Ti conviene votare il sacco, sorellina. Guarda che non ho molta pazienza io. Allora, ti decidi? Io non so niente. In nome del cielo, che cosa volete farmi? E va bene, se non vuoi dirlo a me, lo dirai al mio amico Tommy. Ehi, sentenza, portalo qui. Vado. Lo sai che Slim e Penny Boy con quelle tonache sembrano due frati sul serio? Riprovaci un po'. Ehi, chef! A me. E a chi se no? Beh, A chi credi di far ridere? Te e i tuoi fottuti scherzi. Te e lo stronzo che sei. Puoi andare. ma allora vuoi la guerra? Ma quello il sole gli ha dato in testa. Mettiti il cappuccio allora. Se la piglia con me, l'ha trovato. Mi va proprio di scherzare a me, dopo che sono stato a cucinare per quegli altri maiali. Che me l'ha fatto fare a mettermi con questa gente? Vedi, sorellina, a Tommy non piace star chiuso. Sai, per un poco uno scorpione se ne sta buono. Poi comincia ad arrabbiarsi. Ti conviene parlare. Morte di fame! Lasciatemi perdere che già sono nervoso. Strozzatevi. Lasciane un po' anche per me. Ce n'è per tutti. Non fate casino, c'è una signora. Che dicevamo, sorellina? Ah, sì, quella piccola carugna non sente ragioni, vuole uscire. E deve morderla per forza la tua bella faccia. E il suo veleno non perdona. Tu, ehi, ma che schifo è sta roba? Quello che passa è il convento. Che ti venga un colpo, che diavolo c'hai buttato? Questa roba è buona solo per i porci. Appunto. Che hai combinato, Slim? Tieni, assaggia, non si può mangiare. Ma che ci hai messo? Manzo. La merda del manzo. Quella dovreste mangiare. Me li avete proprio rotti. Accidenti. Si arrabbia pure, la farei mangiare a lui io. Sai una cosa? Quelli fortunati crepano subito e gli altri restano paralizzati tutta la vita. Allora, ci tieni tanto a fare questa brutta fine? Non scherzare con lui. Fatti furba, dimmi dove sono quei gioielli. Io non ne so niente. Che Dio ti perdoni. La merda. Sentenza, andate a vedere che succede. Aiuto! Tirateci giù! Aiuto, non ce la faccio! Aiuto! Tirateci giù! Dove corri? Non ti piace la cucina? È un po' di dolore di stomaco. Non far complimenti, se devi andare, vai! Locum! Qualcuno è entrato nel cortile. Gentiluomini, se avete finito di mangiare, andate pure, non vi trattengo. Quando vi deciderete, sarà sempre troppo tardi. Ma che c'era in quella minestra? Perché? Non era buona? Fatti vedere, carogna! Con piacere! Affacciati, Slocum! Affacciati alla finestra!
Dove si è nascosto quel bastardo? Non può essere lontano! Cercatelo! Gentiluomini, permettete una domanda. Volevo dire, qualcuno ha del fuoco? Esagerati! Dai qua fuori, presto! Andiamo! Ehi, gentiluomini! Non vi siete accorti che la minestra aveva un sapore strano? Ci ho messo una bella purga. Dovrebbe già farvi effetto. Il veterinario me l'ha garantita, la dà anche ai muli. Poveri muli, che mal di pancia. Ehi, gentiluomini! Ho qualcosa per voi. Non gliela faccio più! Tornate indietro, bastardi! Ma che fai? Ehi, gentiluomini! Da questa parte. Io vado, io pure. Restate qui, carogne! Che brutto mal di pancia, Sloku. Sai che ti dico? Dovresti prendere una purga. Non di là, in fondo a destra. Finalmente soli, sorella. Che c'è, sorella? Non vi piace il posto? Non mi direte che a Morelos vi trovavate meglio. Beh, almeno qui non ci sono scorpioni. Hanno troppa paura dei serpenti a sonagli. Comunque, all'inferno si dovrebbe star peggio. A proposito, se una suora rende falsa testimonianza, va all'inferno? In nome del cielo, che cosa volete farmi? Che avete fatto voi, piuttosto. A Yucca a momenti mi impiccano per colpa vostra. Fame? L'accusa era inventata, ma il pretesto era buono. Una certa borsa piena di gioielli. È chiaro che all'albergo l'avete riconosciuto, o almeno che sapevate della sua esistenza. Ho sete. Mi meraviglio che una suora corra dietro a una borsa piena di gioielli. Non desiderare la roba d'altri. Sto morendo di sete. Ma forse non è per voi che li volete. Per chi lavorate, sorella? Per il cielo o per Massimiliano? È meglio che vi dica tutto. Posso bere? Non c'è fretta. Avanti. Ho avuto l'incarico di andare negli Stati Uniti. Così va meglio. A fare cosa? A portare in salvo un tesoro preziosissimo di un valore inestimabile. La reliquia di Santa Josefa. No, non ci siamo. Forse aveva ragione il generale Ramirez.
E chi è il generale Ramirez? Davvero non lo conoscete? Il generale Ramirez ha saputo che un agente segreto di Massimiliano doveva sorvegliare che quei gioielli arrivassero a destinazione. Nessuno sospetterebbe di una suora, tranne il diavolo, naturalmente. E il sottoscritto. Voglio vedere quella reliquia. Non toccate quella cassetta. Non fatelo, signore. In nome del cielo, non fatelo. Sarebbe un sacrilegio. No! Vi scongiuro. E va bene. La chiave. La porto qui. Non oserete prenderla. Non fatelo. C'è qualcuno dietro di voi. Il trucco è vecchio, sorella. Bastardo! Questa me la paghi, te la sei fatta portar via! Non provarci un'altra volta! Non prendertela con lui. Ci hanno colti di sorpresa. È vero, erano in molti. Idioti! Non siete riusciti nemmeno a farla parlare! L'ho frugata dappertutto e addosso non ce li aveva! E nemmeno nella sua cassetta. Quale cassetta? Parla, animale! Quella che porta sull'asino, non c'era niente, l'ho aperta! E l'hai anche fatta a pezzi! Hai visto se c'era un doppio fondo, no, eh? Presto, branco di idioti, a cavallo! Ho due buone ragioni per farti fucilare. Stavo cercando il bandito che ha salito una certa carrozza e quello che ha salvato quel porco di Ramirez e li ho presi tutti e due, maledetto gringo bastardo, figlio! Scusate, sorella. È solo un peccato veniale, ma ora vi prego, permettetemi di continuare il mio viaggio. Certo, sorella. Anzi, vi darò una buona scorta per evitarvi altri brutti incontri. Voi due, presto, a cavallo! Grazie, colonnello. Capitano. Abbiate fede, dopo questa brillante missione vi nomineranno senz'altro colonnello. Prego. Una cosa, capitano. Perdonate quel povero peccatore, se potete. Perdonarlo, sorella? Se non mi dice dove ha nascosto i gioielli, quello che gli farò non lo potrò dire nemmeno in confessione. Oh, abbiate pietà, vi prego. Basta, gringo. Sai che ti faccio se non parli? Ti lego come quel porco che sei, ti ficco una mela in bocca e ti arrostisco a fuoco lento. Voi, legatelo. Il mio amico generale Ramirez si arrabbierà, capitano. Senza contare quanto mi arrabbierò io. E adesso lo stanno torturando, mi generale. È un gringo coraggioso. Saprà morire da uomo. Madre de Dios, ma ce l'hai ficcato tu in questo guaio, carogna d'un generale. Dobbiamo liberarlo. Gli uomini passano, è la rivoluzione che resta. Piuttosto dobbiamo trovare quella suora, prete. Perché credi che quel gringo le stava dietro, eh? Già, perché? Ancora non l'hai capito? La carrozza era lo specchietto per le allodole. I gioielli li portava qualcun altro. La suora. Te l'avevo detto, capitano, di non farmi arrabbiare. A proposito, ho paura che non ti ci facciano, colonnello. Se ti dice proprio bene, ti retrocedono a caporale. È meglio fermarci qui, sorella. Non è prudente viaggiare di notte. Ma io ho fretta ad arrivare al confine. Per favore. I cavalli sono stanchi. E anche noi, sorella. Visto che pace qui, che le direste di spassarcela un po' prima di portarla a Fortune? Non fare l'idiota.
Qua dentro i gioielli non ci sono. E se tocchiamo la suora, Fortune è capace di farci a pezzi. Fatti furbo, Jack Down. Diremo che sono stati quei 2 soldati. Tu che ne dici? Ci sto. Non toccatemi! Ma che brutto carattere. Ti conviene stare buona, sai? Nessuno ti può salvare. Nemmeno il tuo angelo custode. Avete sentito? Sembra il degheio. Il canto della morte. E tu chi sei? Da dove è uscito? Ma guarda questo come si è acconciato. Per me è scappato da un circo. Ehi, pagliaccio, non ce l'hai la lingua? Ma che? Ha solo quella ridicola chitarra. No, vieni. Questa è per la bella suonata che ci hai fatto. No, è troppo poco, Russo. Lo vedi come ti guarda brutto. E adesso dici come ti chiami. Se no, che cosa ci scriviamo sulla tua tomba, pagliaccio? Granduca Alessio Vissarionovich Koprotkin, colonnello dei cosacchi della Guardia Imperiale, boiardo della Bielorussia e protettore di Alaska. A te e a tua sorella. Non temete, Candida Colomba. Vedete? Gli avvoltoi hanno perso le penne. Il cielo ve ne renda merito, signor... Altezza. Chiamatemi pure Altezza, oppure protettore della fede come le vostre consorelle del convento di Nostra Signora di Kazan, a Kiev. La mia famiglia ha questo privilegio da almeno 800 anni. Non vi sembra di essere un po' lontano da casa, Altezza? Non esistono frontiere per chi come me ha lasciato potenza e ricchezza per cercare la fama e la gloria. A proposito di gente che cerca, quegli avvoltoi cercavano qualcosa che avete con voi. Quello che ho con me ha valore soltanto per chi ha fede, Altezza. È una reliquia. Una reliquia? Noi diciamo che una reliquia è un frammento di spiritualità, ma io stavo parlando di qualcosa di più terreno, gioielli, per esempio. Come? Anche voi? Ah, chi altro li sta cercando? Un certo Alleluia, il generale Ramirez e inoltre... Ah, sì, i soldati di Massimiliano. Sua Maestà Massimiliano, imperatore del Messico, che io ho l'onore di rappresentare, ha tutte le ragioni per volere quei gioielli. Gli appartengono. Il generale Ramirez... Per favore, sorella, mi dà il voltastomaco solo a sentirlo nominare di nuovo quel pagliaccio di rivoluzionario, quello sporco bandito, quell'infame traditore, quella specie di... Il generale Ramirez! Basta, sorella. Credete davvero che quella specie di bruto riesca a preoccuparmi? Non capirà mai dove sono i gioielli. E io ve l'avevo detto che c'era il generale Ramirez. Aspettate, sorella! Ehi, sorella, la vostra reliquia! Vaya con Dios! La reliquia, se l'è dimenticata. Ma quale reliquia, prete? Occupiamoci piuttosto di quel tipo là dentro. Non è meglio tornare subito al villaggio? Ma con lui, questo pagliaccio di rivoluzionario, questo sporco bandito, questa specie di... Bruto! Ne conosce tanti di sistemi per farlo parlare. Ma non vorrai? Anche tu, che fai qui? Va! Levati, fammi vedere. Che scale! Muove dai piedi, non c'è niente da vedere. Che state a fare lì? Andatevene a a casa! facciamo i conti. Via, via! Su, muovetevi! Sfacciate!
Protesto! Protesto vivacemente! Come osi denudare un granduca davanti a dei servi della gleba? Falla finita, Altezza. Il peggio per te deve ancora venire. Tu hai trovato qualcosa? Niente, mio generale. Nella Santa Ruossia sono noto per la mia generosità, ladrone. Ti offro una possibilità. E va bene. Sentiamo. Lasciami libero e ti nomino commendatore dell'ordine dei santi Cirillo e Metodio. Quello che ho detto alla suora a proposito dei gioielli era solo uno scherzo. E tu l'hai bevuta. Non ho bevuto un corno. Se c'è qualcuno che deve bere, sei tu. Sei una carogna, generale. Anche quello è un cristiano. Almeno credo. Piantala, prete. Lo faccio scoppiare come una rana, se non mi dice dove sono i gioielli. Basta così. Allora, Altezza. Sporco reazionario, ancora! Ancora! Oh, ti faccio vedere io. Ehi, Manolo, Manolo, questo ha tirato le cuoia. Oh, sveglia, sveglia, sveglia. Porco boia, e adesso chi lo sente, generale? Che diavolo succede? Sembra morto. Avverto il generale. Aspetta, quello come minimo ci fa fucilare. Siete dei disgraziati. Ci aveva raccomandato di andarci piano. Noi abbiamo fatto come ha detto lui, un secchio d'acqua ogni 10 minuti. Zitti! Piuttosto datemi una mano che lo sleghiamo, su. Su, rigiriamolo. Spingete. 1, 2. Guardate, è vivo. Ma chi gli ha preso? Madre di Dio, sei impazzito. Fermati, Gringo! No! Porta male uccidere i pazzi. Cosa fate qui? Andate a caricare quella roba. Vedo che avete molta fretta, signor Kranz.
O preferite signor Johnson, come vi facevate chiamare nel Colorado? Per intenderci, quando vendevate fucili agli indiani. Questa, per cominciare, la prendo io. E adesso parliamo di una certa persona che avete ucciso nella lavanderia e del perché lo avete fatto. Brava, Gertrude. Voi due, presto. Sapete cosa dovete fare di lei. Muovetevi, non abbiamo tempo da perdere. Scusate, signore, non vi avevo visto rientrare e nemmeno uscire dalla prigione, intendo. Sono venuto per saldare il conto, amico. Non c'era mica fretta. Ah, che testa, dimenticavo. C'è un telegramma per voi, ecco. Cattive notizie, signore? Al contrario. Siete arrivato in tempo, grazie al cielo. Ho ricevuto il telegramma. Dove sono? Di là. Su, presto. Qui non c'è niente. È bravo il signor Kranz. Le ha fatte sparire. Come sarebbe a dire le ha fatte sparire? Non ci dovevano essere i gioielli qui. I gioielli? No, le mitragliatrici. Non vorrei sembrarvi indiscreto, ma i gioielli dove sono? Ah, sì, quelli ce li ha il signor Kranz, anche se non lo sa ancora. Quella chi è? Ragazzi! Ehi, ragazzi, venite, presto! Il maledetto ficcanaso è qua dentro, datevi da fare, dobbiamo trovarlo! Guardate dappertutto, non deve scappare! Vieni con me! Dai, corri, che Slim, con me! Forza, passiamo di gente! Vieni pronto, vieni con me! Non ve la siete presa se vi ho fatto quel piccolo trucco? Ma no, che idea! Eccolo là! Ammazza che botta! Ecco qua l'asciugamano. Yankee, dove sono i gioielli?
Non ho tempo da perdere, rispondi. Ah, che bel costume. Ma chi sei? Permetti, sto parlando. Non sai chi hai l'onore di conoscere. Sono il Granduca Alessio Vissarionovich Koprotkin, colonnello dei cosacchi della Guardia Imperiale. Boiardo della Bielorussia e protettore dell'Alaska. Mai coperto. A te ti chiamano Alleluia, non è vero, bifolco? Così dicono, cosacco. Altezza per te. Un momento. Hai già trovato quello che stavi cercando? Se l'avessi trovato, credi che sarei ancora qui? Ehi tu, chiudi quella bocca. Chi mi garantisce che hai detto la verità? Assolutamente nessuno. Sotto, ragazzi. Diamogli una lezione. Servi della gleba. Dammi una mano. Anche due. Adesso ce la paghi, carogna. Sto perdendo la pazienza. Tira fuori quei gioielli. Ma come te lo devo dire? Se li avessi, non sarei qui. Eccole quelle carogne. Dai! Ma che fai? Spingi! Via, fammi passare! Che ci sei venuto a fare qui? Ero venuto a farmi lavare un paio di calzini. Non essere insolente. Nella Santa Russia ho ucciso per molto meno. Mamma mia, devi essere un tipo terribile, cosacco. Non chiamarmi cosacco. Come vuoi, cosacco? Da a sentire, tu lavori per Massimiliano e io per Ramirez. Fin qui mi segui? Non ho idea di quanto hanno offerto a te, ma quello che hanno offerto a me non mi basta. Voglio tutto. Va avanti, Yankee. Vedi, se uno Yankee e un cosacco si mettono d'accordo, fregano tutto il mondo. E allora? Allora voglio dirti una cosa. Sei proprio un gran figlio di... Basta così, bifolco. Io non faccio patti con te. Al mio paese dicono l'aquila non fa razza con il corvo. Sta a sentire, Aquila, scendi un po' sulla terra. Io te l'ho detto dove sono i gioielli, ma siccome da solo non li Mi prenderò mai... disgusta dover trattare con uno Yankee. Se a te fa proprio schifo, tratto io. Ti sta bene, metà e metà. Niente, bifolco. Stai parlando a un Vissarionovich Koprotkin. Non tradirò mai il mio imperatore. Te la faccio io un'offerta magnanima. Sparisci e non ti ucciderò. Sono sparito, cosacco. Ti faccio l'ultima proposta. Testa o croce? Testa t'ammazzo, croce sei morto.
Ehi, Altezza! Fermo dove sei! Il signor Kranz vuole parlarti. Dategli sotto, bastardi! Quegli straccioni di messicani saranno qui da un momento all'altro. Dico a te, Slocum! Siamo quasi pronti, Fortune! È pronta l'anima di tua madre! Sbrigate! Oh, muovetevi! Se no, ce la fanno loro la sorpresa. Jack, a portare altri fucili! Va bene, Fortune! Voi altri laggiù, nascondetevi meglio! Tutto procede bene là fuori. Tra poco la festa sarà pronta. Ho mandato a chiamare il generale Ramirez. Lui crede di venire a comprare le mitragliatrici, ma avrà solo delle pallottole in pancia. Vedete, lui può pagarmele male, allora prenderò quel poco oro che ha come rimborso spese e poi venderò le armi a Massimiliano. Mi dispiace farvi perdere un amico, ma gli affari sono affari. Non è mio amico. Mi ha lasciato nei guai. Adesso siete in un guaio anche peggiore, a meno che non mi diciate dove avete nascosto quei gioielli. Ce li avete lì, sotto il vostro naso. Basta con gli scherzi! E va bene. Ho la vostra parola che mi lascerete libero. Avete la mia parola. Come dubitare della parola di uno come voi? Perché mi avete dato la vostra parola? Ma è semplice, caro Fortune, perché non vale niente. Per la miseria. Non mi direi che sono nascosti là dentro. questa sì che è buffa. Già, il mondo è proprio buffo. Ammazzatelo! Lo vedi anche tu? È un fantasma. Ma che fantasma, l'idiota, è una fregatura! Sveglia, imbecilli! Sparate!
altre mitragliatrici. Voi due, giù con me! Quelle casse. E muovetevi voi. Nemmeno di quest'abito hai rispetto. Non c'è più religione. Muovetevi voi altri. Presto, prendi il tavolo. Avanti, avanti. Accidenti, addio munizioni. Ha finito di divertirsi quel bastardo. Bravo, Fortune. Non darei neanche $1 per la sua pelle. $1, ma nemmeno 5 cents. 5, 4, 3, 2, 1, 0. La porta! Tenete d'occhio quella porta! Al riparo, presto! Vieni fuori, bastardo! Voglio spararti in faccia! E perché non in fronte?
più bel colpo che ho mai visto, Yankee. Il peggiore. Potevo liberarmi di un socio come te. Ehi, voi due! Siete ancora vivi? Hola! Complimenti, mi sono goduto tutto lo spettacolo. Come sarebbe a dire? Ho visto tutto dall'alto della collina. Ah, sì? Sei proprio una gran bella carogna, generale. Perché non sei venuto a darci una mano, bandito? Che bisogno c'era? Ve la stavate cavando benissimo da soli. Io al tuo posto non lo farei. Se conosci un solo modo per impedirmelo, dillo alla svelta. Lo conosci. Non fa una piega. Ma lo sai che sei un bel tipo? Ma che cavolo vuoi da me, gringo? Tutto questo casino voi due l'avete fatto per i gioielli, non per procurare a me le mitragliatrici. Io non ti devo un bel niente. Ma a Kranz gli portavi l'oro. A me hai fatto solo un mucchio di promesse, imbroglione. Promesse di gioielli che non sono mai esistiti. Falla portare via. Come hai detto, lui ha dell'oro. E che aspetti a darcelo, bandito? Basta così, Altezza. Che te ne fai dell'oro? A te serve solo un po' di terra per la tua tomba. Io li fucilo i traditori che lavorano per Massimiliano. Tutti! Per Massimiliano? Lui lavora contro Massimiliano. Prova a domandargli chi ha fatto fuori un diadema di smeraldi al Palazzo Reale di Città del Messico il mese scorso. Era falso. Quello vero aveva già preso il volo. Davvero? Ma allora... Ma che diavolo sei tu, Altezza? Alessio Ivanovic, detto Sgrinfia, ricercato anche dalla polizia russa. Una volta ha rapinato il treno speciale dello zar, da solo. Porco boia. C'hai proprio una faccia di bronzo. Quasi quanto la tua, generale. Tu parli, ma ancora non mi hai detto la cosa più importante. A me. Chi mi paga? Visto e considerato che non sei un idealista. Godi. Ma che roba è? Cambiali della rivoluzione. Le avevo preparate per il signor Kranz. Ah, cambiali. E per lo più firmate da te. Ma sai che ci faccio io con queste? Mi ci pulisco io. Che culo, generale! Abbiamo trovato 20 mitragliatrici e tutte di ultimo modello. Ah, e là sotto c'era la governante del signor Kranz. Deve aver preso un sacco di botte. Poi c'erano questi, i pezzi del saio della suora. Speriamo che non le sia successo niente. Ho paura di no. Dici? Non perdiamo più tempo. Vamos! Signori, io vado a finire la rivoluzione. E vedi di vincerla, generale. Già, così almeno paghi le cambiali. Certo. Certissimo. Anzi, probabile. Aprila tu. No, tu. Allora insieme. È uno scherzo da suora. Già. Credi che ce la faremo a raggiungerla? In nome del Presidente degli Stati Uniti d'America ho l'onore di conferire la medaglia speciale del Congresso al Tenente Donovan, agente del servizio segreto,
che con alto spirito di sacrificio e di totale dedizione al dovere ha portato a termine la missione di stroncare il traffico di armi con l'esercito di Massimiliano del Messico e di assicurare la giusta punizione alla banda di Kranz che lo operava. Congratulazioni, tenente Donovan. E magari le hanno dato una bella medaglia. Mi sembra di vederla, una cerimonia in piena regola, con il discorso e un sacco di pezzi grossi che battono le mani. Quanto ti capisco, alleluia. Anche a me sarebbe piaciuto molto. Ma quella non è roba per tipi come noi. Già, mai che ci scappi una medaglia per noi. Eppure deve essere interessante lavorare per il governo. Non ci si arricchisce a lavorare per il governo. L'ho sentito dire. Bisogna essere al governo per arricchirsi. Parole sante, Yankee. E quelli non se li devono nemmeno sudare come facciamo io e te, Tovaric. Però che idea. Nascondere i gioielli veri in quelli falsi. Ci sono cascati tutti. Meno noi due. Naturalmente. Ma che t'avevo detto io? Se uno Yankee e un cosacco si mettono d'accordo, fregano tutto il mondo.